Sì, si vede bene? Sì, mannaia loca Siamo qui a Tonino È il primo crocevia In 20 minuti siamo sul Feudo Come va? Ecco qua Rifugio Torre di Pisa Un'ora e mezza Noi andiamo bivacco Mario Rigatti, quattro ore Un'ora e mezza, vediamo che sono Sono le quattro e mezza, il rario previsto Le sei, giuste giuste Pausa Scarpone Ok, finalmente si vede il rifugio Siamo qui a due passi Si vede in fondo le luci di Predazzo Cavalese Pietro qua ma non si vede Adesso vedo l'illumino Eccolo qua il Pietro Ce l'abbiamo quasi fatta Siamo a un metro dal rifugio In un'ora e Un'ora e quaranta Così occhi siamo i primi E' proprio in assoluto Si vede quasi l'alba Eccolo qua Ulla che spettacolo Ma ho pietro E' chiacciato 5 Lo ho fatto col cellulare Eccoci è arrivata ufficialmente la torre di Pisa Che è questa qui Andrà a vedersi l'alba Tra mezz'ora credo E qui c'è sempre il mitico Pietro Ci avviciniamo a torre? Ecco la famosissima torre di Pisa vicino Un bel pistolone Un bel pistolone Andiamo qui E facciamo un salto fino a lì Eccoci abbiamo fatto vederlo Ok abbiamo visto anche il sole sorgere Andiamo fortissimi Guardate che bello Non si vede niente Adesso direi di andare al rifugio Vedersi ci fanno una bella brioche Che dici? Ora si vede benissimo anche dove siamo partiti Qua c'è la nostra macchina E l'ho fatta così Ma come si vede bello illuminato adesso il rifugio Siamo io e lui si Ci sediamo dove vogliamo? Ehm dove c'è un pacco libero Ok Grazie Ma come si vede bene da qua? Ci spaparazziamo una torta di piede Mangiare abbiamo mangiato L'alba abbiamo visto possiamo tornare Ciao rifugio Noi torniamo giù Stiamo facendo scendere Puzza però Un motore che ha Un motore diesel Sembrava tutto più difficile stanotte Sì Semplicissima va Eccoci pronti per il ghiaione Pronti? Partizza Puglia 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 il libro delle dolomiti, oh mamma mia quanto pesi, ci sei? non ci battevi nessuno, esploratore dello spazio non ti vedo, rivedo me, ci riprendono su, ciao Asino, a dove corre, ciao Asino, ce l'abbiamo fatta, vediamo quanto tempo siamo scesi, ecco si è bloccato tutto, siamo tornati indenni, guarda lì è un altro rifugio, guerra vinta grazie